Sotto ufficiale di Marina Lo sai dire? Lo sai dire? Signor Patton, prego Forza Ho girato il mondo due volte Ho parlato con tutti una volta Non c'è niente che non sappia fare Non c'è cielo troppo alto Non c'è mare troppo bosso E ho imparato di cose nella vita Mai sparare a uno grosso con un piccolo calibro Se c'è qualcosa che vale la pena di fare Falla alla grande Solo i vigliacchi non osano Io sono un amante, un combattente Un sommozzatore dei Navy Seals L'operazione Red Wings comincia È un comandante talebano Pessimo soggetto Ho ucciso 20 Marines la settimana scorsa 20 Entriamo in azione con 4 uomini Axelson, Diez, Marcos e io Guarda, sono più di 10 uomini È un esercito Sta giù! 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 Chi di qui? L'operazione è compromessa Qui Spartan 01 Controllo radio Danny, funziona? Abbiamo due alternative La prima, li lasciamo andare come va va Un attimo dopo che sono arrivati laggiù Ce ne ritroviamo addosso 200 La seconda, li uccidiamo Questo non possiamo farlo Non mi importa A me importa di te Importa di te Importa di te Io non ammazzo ragazzini Non ci penso neanche Non stiamo votando Li lasciamo liberi E torniamo a casa Ricevuto signore Ricevuto Hai visto? Sarà un bello scontro C'è come un fuoco dentro di noi Un desiderio incessante Che ci spinge al di là di quello che riteniamo possibile Tu morirai per il tuo paese E io vivrò per il mio Visto? Dio è dalla nostra parte Siamo sicura Puoi giurarci Mai ritirarsi dalla battaglia Just for one day